Pace de Gesù, buongiorno, e che Dio vi benedica, nel nome di Gesù Cristo. Sono venuta per leggere Atti degli Apostoli, capitolo 9. Saulo, quelli farisei un fariseo che perseguitava la Chiesa di Gesù. Ora Gesù appare a lui e ora lui è credente in Gesù Cristo. Saulo, che dopo è rimasto Paolo, perché lui aveva anche la cittadinanza romana. E qui disse così: Saulo, frattanto, si rinfrancava sempre più e confondeva i giudei residenti a Damasco, dimostrando che Gesù è il Cristo, il Messia di Israele. Quando si dice il Cristo, si dice il Messia di Israele. Molti fino oggi aspettano questo Messia, ma il vero Messia è Gesù Cristo, che ritorna. Amen, alleluia. Quando Israele dire vieni nel nome del Padre, Gesù ritorna. Quando dire benedite quelli che viene, benedite, Baruch Hashem. Benedite quelli che viene nel nome del Padre. Amen. Gesù. Gesù ha detto, lei di Matteo 23, sembra che è 23, Matteo 23. E Gesù ha detto, è benedetto. Amen. Gesù ha detto che devi dire Baruch Hashem, benedetto quelli che viene nel nome del Signore, di Adonai. Amen. E Saulo, che allora crede in Gesù Cristo, dice che confondeva i giudei residenti a Damasco. Ai, una bambina piccola arriva lì. Andiamo a leggere. Trascorsero così parecchi giorni, i giudei fecero un complotto per ucciderlo. Saulo ora crede in Gesù Cristo. C'è la prima parte che dice che Saulo è stato cieco e che Dio ti aiuta a capire cosa è successo con Saulo e quelli che perseguitava, ma ora era un predicatore del Vangelo di Gesù. E gli altri giudei non gli hanno piaciuti, hanno detto, ma com'è? Questo Saulo era con noi, ora è contro di noi? E qui dice, trascorsero così parecchi giorni, i giudei fecero un complotto per ucciderlo. Ma i loro piani
vennero a conoscenza di Saulo. Essi facevano la guardia anche alle porte della città, di giorno e di notte, per sopprimerlo. In quell'epoca la città c'era una mura grande e una entrata, un portone grande di entrata dove c'era lì la guardia, le persone che facevano la guardia per prendere Paulo. E poi, grazie a Dio che hanno scoperto quel piano e hanno detto lì i discepoli di Gesù che era con Saulo, ha detto, ma i suoi discepoli di notte lo presero e lo fecero discendere dalle mura, calandolo in una cesta. Amen. Venuto a Gerusalemme, cercava di unirsi con i discepoli, ma tutti avevano paura di lui, non credendo ancora che fosse un discepolo. Quando l'apostolo Paolo è uscito da Damasco, è andato a Gerusalemme. È andato a Gerusalemme per trovare i cristiani lì, perché ora lui era anche un cristiano. Ma quando Paolo arriva a Gerusalemme, le persone che abitavano lì, i cristiani di Gerusalemme, avevano paura di Paulo, di Saulo, avevano paura. Perché prima Paulo metteva in prigione i discepoli di Gesù. Ora Paulo dice che predica Gesù e molti non credevano. E così está scritto qui. Venuto a Gerusalemme, cercava di unir-se com i discepoli, ma tutti avevano paura di lui, non credendo ancora che fosse un discepolo. Allora Barnaba lo prese con sé, lo apresentou agli apostoli e raccontou loro come durante il viaggio aveva visto il Signore che gli aveva parlato e come in Damasco aveva predicato con coraggio nel nome di Gesù. Amen, amen. É Barnaba que conosceva a história, a nova história de Saulo, de Paulo, e Barnaba è andato dai discepoli di Gesù a Gerusalemme e ha detto, non avete paura, perché questo Saulo ora è di Gesù. Così egli poté stare con loro e andava e veniva a Gerusalemme parlando apertamente nel nome del Signore. E parlava e discuteva com gli ebrei di lingua greca e que se dice ellenisti. Gli ebrei di lingua greca, di cultura greca, di lingua greca.
ma questi tentarono di ucciderlo. E poi quando quegli ebrei di lingua greca era lì a Gerusalemme, ha visto che Saulo predicava il Vangelo di Gesù, anche loro ha fatto un piano di ucciderlo. Venutolo però a sapere i fratelli, lo condussero a Cesarea e lo fecero partire per Tarso. Dio sempre te aiuta, te dá escape, como se diz, te dá escape. Ora Paulo è scappato, più una volta l'apostolo Paulo è scappato dagli nemici del cristianesimo. È andato ora a Cesarea e poi doveva andare a Tarso, dove Paulo è venuto. Paulo è venuto prima di Tarso. Venutolo però a sapere i fratelli, lo condussero a Cesarea e lo fecero partire per Tarso. La chiesa era dunque in pace per tutta la Giudea, la Galilea e la Samaria. Essa cresceva e caminhava nel timore del Signore, colma del conforto del Spirito Santo. Era meraviglioso quest'epoca. Pensa como era meraviglioso quest'epoca. La Chiesa cristiana era in pace nella Giudea, Galileia, Samaria. Stava in pace, conforto dello Spirito Santo, colma del conforto dello Spirito Santo. Che benedizione, che meraviglia! E avvenne che mentre Pietro andava a far visita a tutti, si recò anche dai fedeli che dimoravano a Lida. Pietro è andato a Lida per trovare i cristiani di quella città. Qui trovò un uomo di nome Enea che da 8 anni giaceva su un lettuccio e era paralitico. Amen? Pietro lhe disse: Enea, Gesù Cristo ti guarisce, alça-te. E rifatti il letto e subito si alzò. Lo videro tutti gli abitanti di Lida e delsarono e si convertirono al Signore. Amen. Amen, amen, aleluia, glória a Dio. Amém, Jesus. Amen, amen. Pietro aveva il dono della guarigione. Pietro aveva guarito quell'uomo che era paralitico. Il problema, quel problema che guardo, che dicono che il Papa è sostituto di Pietro. Ok, per me questo non c'è nessun problema. Ma cosa ti manca? Ti manca guarire come Pietro guariva, fare dei miracoli che Pietro faceva. È questo che ti manca. Amen? Ci manca questo.
fare miracoli di Pietro. E Pietro ha guarito. Dove Pietro passava, le persone erano guarite. E poi qui dice che quell'uomo che era paralitico si alzò subito. Lo videro tutti gli abitanti di Lida e del Saron e si convertirono al Signore. Amen, amen. E poi Pietro e poi Pietro continua a fare l'opera di Dio, a predicare. Pietro continua a predicare l'opera di Dio. Amen. Pietro faceva dei miracoli. Pietro guariva. L'ombra di Pietro guariva. Il problema non è dire che il Papa è sostituto di Pietro. Questo per me non è nessun problema. Ma io volevo che anche il Papa avesse il dono che Pietro aveva di guarire. Amen. Ma non appena il Papa, tutti i pastori, tutti i profeti di quest'epoca, tutti gli apostoli di quest'epoca, i pastori, che doveva avere quelli dono che Pietro aveva. Dove Pietro andava, le persone erano guarite. Amen. A Giaffa c'era una discepola chiamata Tabita. Lì c'era un posto, una città che si chiamava Gioppa, qui si dice Giaffa. A Giaffa c'era una discepola chiamata Tabita, nome che significa gazella, la quale abbondava in opere buone e faceva molte elemosine. Amen. Questa una signora che era molto buona, una signora da Dio, che aiutava i poveri, faceva dei vestiti, aiutava le persone. A Giaffa c'era una discepola chiamata Tabita, nome che significa gazella, la quale abbondava in opere buone e faceva molte elemosine. Proprio in questi giorni si ammalò e morì. La lavorano e la deposero, lavarono e la deposero in una stanza al piano superiore. Lei morì, quella signora morì. Non era una brutta signora, era una benedizione lei, ma morì. Anche le persone buone muoiono. Lo so che tutti dicono, ma quello è brutto, deve morire. Non è così. A volte le persone buone muoiono, quelli cattivi rimangono. Non possiamo desiderare la morte di nessuno. Dobbiamo predicare e fidare da Dio. Amen. Lei era una signora buona, una donna da Dio buona, ma ora è morta.
E poiché Lida era vicina, Lida una città era vicina a Giaffa, i discepoli, udito che Pietro si trovava là, mandarono 2 uomini a invitarlo e disse: vieni subito da noi. Quando quella sorella in Cristo, una discípula di Gesù, è morta, e loro sapeva che lì c'era Pietro vicino. Allora dice: va a chiamare Pietro in quella città vicina per venire qua. Aveva una speranza, perché Pietro aveva il dono di guarire, di risuscitare. Amen. Questo che ci manca in chiesa questi giorni, i doni della guarigione e tanti altri. E Pietro subito andò con loro. Appena arrivato, lo condussero al piano superiore e lì si fecero incontro tutte le vedove in piano che gli mostravano le tuniche, i mantelli che Graciela, quella signora, confezionava quando era fra loro. E quando hanno chiamato Pietro, e quando Pietro è arrivato, hanno detto: guarda Pietro, come lei era una persona buona, come ha fatto queste confessioni, lei confezionava tuniche, mantelli, faceva elemosina. Amen. Era una persona che a tutti gli piacevano. E Pietro fece uscire, e qui dice così: Pietro fece uscire tutti e si inginocchiò a pregare. Poi, rivolto alla salma, disse: Tabita, alzati. E essa aprì gli occhi, vidi Pietro e si mise a sedere. Pietro ha guarito un paralitico. Ora Pietro risuscita una signora. Amen, gloria a Dio. E perché oggi non c'è più questo? Perché non c'è? Cosa ci manca in chiesa? Sia cattolica o evangelica, cosa ci manca? Ci manca la guarigione, il dono di Dio, di guarigione, anche di risuscitare. Ci manca in questa epoca, in tutte le chiese, sia cattolica che evangelica, ci manca il dono che aveva i primi discepoli di Gesù Cristo. E disse che lei aprì gli occhi, vide Pietro e si mise a sedere. Ele gli diede la mano e la fece alzare, poi chiamò i credenti e le vedove e la presentò loro viva. La cosa si riseppe in tutta Giaffa e molti credettero nel Signore Gesù Cristo.
Pietro rimase a Giaffa parecchi giorni presso un certo Simone Conciatore. Simone Conciatore. E Pietro era in questa casa di questi Simoni mentre era in quella città. Che meraviglia, che meraviglia, che meraviglia. Aveva il dono di guarigioni, amen, di liberazione di demoni, anche di risuscitare, forse. E questo ci manca molto in tutte le chiese. Ma Gesù è lo stesso, lo Spirito Santo è lo stesso. E noi che siamo in mancanza di fede. Noi credenti, sia evangelico, protestante, cattolico. E noi che non abbiamo fede. È in noi che ti manca la fede, la vita santa con Dio, come era i discepoli dell'inizio della Chiesa di Cristo Gesù. E vi lascio qui alla prossima. Leggete il libro dell'Apostolo, che la vera dottrina cristiana, sia di cattolico sia di protestante, la vera dottrina sia di qualsiasi altri che dicono che crede in Gesù, la vera dottrina sta fatta dagli apostoli e da Gesù Cristo. Vi lascio alla prossima. Pace, shalom, shalom. Dio vi benedica, che Dio vi benedica, nel nome del Padre, Figlio e Spirito Santo, che Dio vi benedica con la salute, con la pace e con la prosperità, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Oxi.